Ciao ragazzi sono Mantis e bentornati su Far Cry Arcade Ho ripreso dall'ultima volta le mappe quelle migliori giocate e nulla, partiamo con una nuova mappa Base War C, creatore originale Mike G Live Libra l'avamposto, veicolo acquatico Allora, scegli la dotazione, possiamo... Stavolta non mi va di fare il cecchinaggio, andiamo d'assalto proprio Questi qua sono i nostri? Ah si sono i nostri Wow, com'è che si guidava? Devo uccidere 13 nemici, con A si sale Non mi ricordo i tasti raga Ok, spara razzi, spara bengala Ok, wow figo come l'hanno fatto Vuoi distruggere la barca C'è la barca, vincitare i nemici Mi ammazzo tutti Questa è carina come idea Spara dentro i missili lì o esci fuori da solo Ho dovuto spararli dentro i missili Hai vinto Ah, perché c'erano pure gli allarmi lì Dai, è carina come idea questa dell'avamposto Quindi sulla barca Mi piace, mi piace Carichiamo un'altra mappa Allora, Siege Seed take back Stealth Scusate ragazzi, ma è più forte di me lo stealth Questo c'è sul... ok Dove posso... cazzo Muori Freccia nel culo fa bene Ci sono altri qua Ok, ora non ce ne sono più Così proprio di cattiveria uno alla volta Stanno venendo tutti addosso così a cazzo sti qua E' nulla colpa, dai Già non c'ho più frecce, mi sa Ah, qua c'è una roba Qua? Nessuno Ma ci credo, saranno un venuto No, brutta merda No, mi ha visto Non mi vedi più Ho ancora 13 frecce No, ok Boh Io non capire Plamma Cos'era quella Ormai mi hanno sgamato Posso anche farla Un po' meno stealth Mi ha staccato la testa così Un altro Un eccolo Alza il testino Eri lì dietro, no? Alza il testino Ah, eccola lì infatti Ci saranno altri qua Per forza Tutto dentro i vicoli Così a cazzo C***o l'ho ammazzato Così da dietro il coso Morite Come fanno a vedermi Attraverso i muri Sti qua Un pugno Mettiamo qualcosa di più pesante E partiamo Ti vedo Merdaccia Morite tutti C***o Che che mi prende Che ha fatto di danno Ah, i bastardi sul tetto Morfina Morfina Droghe Cocaina Sta merda Sul tetto Buoni Merdaccia Te una pedata Ti affogo Non ti affogo nel tuo stesso sangue Questa meno Oddio Ma cos'è un pugno in faccia È morto Brandy M'ha lanciato una granata Non fa più male Non fa più male Non fa più male Non è contento C***o Presumo che debba Andar giù Di qua Dai al culo Io tra di qua Ci sarà il passaggio Per andare di qua No Una gente appesa Così a random Oh madonna Tona nade Come volano Mi piace troppo Come volano Pensi di sopravvivere Ah nemico l'ho ucciso Però ce n'è uno Qua in giro Da quello che ho capito No è giù Un culo Va Chissene Fuggiamo Eh sì Anche questa è una Bella mappa Ma Manca di quel Non lo so Manca l'ambientazione Stare nei Così nei strettoie Nei veicoli Non mi piaceva Però comunque Mi piace Che lo lasci Fatto un bel lavoro Mister Krusty Facciamo l'ultima mappa Ragazzi Blum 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 City Knights Hero Creato dalla Ubisoft Modificato da Johnny Troubles Allora Dirty Harry Dotazioni Col Revolverone Sono vigilante Con la fiume Da The Punish Facciamo Dirty Harry Allora Devo andare con l'auto Ah E taglia Devo uccidere i tipi Che mi indicano loro Quello giù là in fondo Se li vado addosso l'auto Muoiono No Non muoiono Mi gratta il naso Ok Si è già incastrata l'auto Perfetto Non so Sembra tipo una mappa Di Dead by Daylight Così Così proprio di cattiveria Con i revolveroni E io ti brucio Con una molotov Contenta Troia Bruciateli in cucina Ho detto Bruciata in cucina Che belle urla Che fanno Ah L'ho preso Sta zitto Quelli Ah Non è questo L'ultimo bersaglio Pensavo già Che fosse l'ultimo Muori Muori Si ti serve aiuto Pedata nel culo C'è le munizioni infinite Molotov a volontà Molotov a volontà Bruciate tutti Non deve essere bello Penso Oh tieni una molotov Ragazzona Anzi esplodiva Da troppo Cioè Quando spari con il revolver Ammazzi qualcuno Da troppo Quella soddisfazione Stile Gears Quando Si giocava sull'uno Che shottavi col pompo A livello di esplodere Ops Ho preso il barile dietro Senza volerlo T'ho una pedata in culo Ah no Proprio un pugno Direi A pugni Chi è che mi vede Quella lì Non mi vede più Vediamo se riusciamo a bruciare Qualcuno da qua No eh C'è un topo per terra lì Madonna pugni allora Un pugno faccia muore E' un topo per terra lì Bruciate E' un topo per terra E' un topo per terra Ti sta venendo a prendere No sto andando fuoco E questo mi corre addosso Minchia sto morendo Ah ok non è ancora finita C'è un terzo bersaglio Bugussetete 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 Sta arrivando Johnny Cazzo di mappa si è creata Ah boh è vero Era creata dalla Ubisoft La notte Adesso l'ho modificata Bugussetete Sbloghete tutti Dove è volato Allora brucia Se non vuoi morire Cade granate Che sento Rumori di serpenti Ah perché c'è uno Lì brucia Anche qua ce n'era uno Brucia C'è troppo Farli volare Con sta cazzo Di revolver Ah attraverso Il muro L'avevo fatto volare E' arrivata La tua ora Oh muori Muori Cosa è questa melma Tossica qua Boh Andiamo avanti Penso sia l'ultimo bersaglio Ah si C'è scritto All'altra sinistra Due su tre Muori Perché Edid Avete rotto il cazzo Voi là sopra Autocisterna L'ho visto Per l'ora Sembra tipo Di Vedere uno Di quei film Che recensiva Yotobi Cos'era Rambo turco Eh ma Eh ma Tornare la sopra Ancora vivo Ora non più Vola via Muori male Muori male Ah era una porta Non una finestra Buongiorno con una Molotov Vediamo se esplode qualcuno Qua non c'è nessuno Lì c'era qualcuno Ed è esploso male Spegni fuoco Spegni fuoco Spegni fuoco Troppo da vedere Le sagome Che volano Guarda Sagome Che volano Altre sagome Guarda quello lì Non so se avrei riuscito A uccidere quello lì Spero che non esplode la porta In vietissimi cazzi Ho paura di farmi male Siete rimasti in pochi Anzi sei rimasto solo te in teoria Fuori dalla finestra Che cazzo è volata Non c'è più Facciamo uno stile film d'azione Figo E poi il coso di Bloodragon lì Vittoria Dai questa era Mi è già piaciuta molto di più Come mappa Era già davvero molto più carina E nulla Con questa Vi lascio Vi saluto Spero che vi sia piaciuto il video E nulla Ciao ragazzi